A stora qui, non ta via stella, a sappiamo, è l'ora di giocare. E l'ora non farà. Perché è l'ora di... Xavier Anton. Allora giochiamo insieme, allora. Salute a tutti, a ringraziarvi di essere con noi in via Stella. Felice di ritrovare per giocare insieme ai Sappi Antonia, sapete. Due squadre per giocare con noi, una squadra 100% femminile. A Guglielmo, les Immortelles, cos'è? Les Academiciennes. Volete salutare Domenica, Marie-Jo e Paola, salute. Salute. Come andiamo? Vabbè. Ah, ci conosciamo con Marie-Jo, abbiamo spartito un'epoca di plateau di televisione insieme. Uff. Allez, qual è che ci parla di Les Immortelles? Allora, les Immortelles è una squadra di Dredone, noi siamo due autori che cerchiamo un editore, e la Mudro e la Marigade e una capiamo più. Voilà, perché chi bene esorte due i nostri libri sono qui, la portati. Hai fatto bene. E la prima volta che giochiamo e abbiamo la chance di scontrare i montagnoli che sono faccia di noi e vedremo che la era. Ça s'appelle tendre une perche. E ti la gioca dunque contro USNAM. USNAM è il sindacato nazionale degli accompagnatori in montagna. Volete salutare Pietro, Jean-Marc, François. Salute. Salute. Pietro, qual è? Due parole non tu USNAM. Presidente Ok. qui fa un... Allora, USNAM cos'è? È una squadra di accompagnatori in montagna, un sindacato, e siamo qui per fare promozione del nostro mestiere, della nostra professione e rappresentare i nostri accompagnatori. E Cascabek, che non parliamo di montagna stasera, perché la conosce la montagna, ta passione della montagna, a me sapientona, a me Patrizia Catacega, salute. Buonasera. Buonasera. Salute. Buonasera. Allora, c'è un libro in corso di noi qui. I due sono quello. Questo è in corso? No. Qui è bislingue, con il francese. Questo è in francese. Ecco, così a sapere. Siamo pronti? Siamo buoni. Patrizia, tutto va bene? Vabbè. Allora cominciamo a giocare un qua a raffica. Cominciamo qua a raffica, conoscete io, ci vuole rispondere il più presto possibile a un'epoca di domande, rispondete bene. Prima pigliate non tu funzo, rispondete bene così pigliate 20 punti. Allora, potete mettere le mani non tu funzo, conoscete la risposta, pigliate forte. Prima domanda, di chi stato il Papa Francesco è il capo? E snam. Vaticano. Vaticano. Risposta buona. C'era per te. Vescovo di Roma, o Baba, che ha un potere totale. L'Argentina era uso paese. Diego Era Dobaino. il capo Papa di Francesco. Vaticano. Il Papa Francesco. Seconda domanda. Il titolo di questa emissione di Via Stella che è presentata da Henri Mariani e che tratta ogni mese dell'attualità giudiziaria. Contrasto. Contrasto. No. Ci vuole aspettare la fine di domanda. Di l'attualità giudiziaria. Una novità dell'anno 2000, della stagione 2017 di 2018. Un'altra domanda, chi fiore è il simbolo di un partito socialista francese o della squadra di rugby d'Inghilterra? Les Immortelles. A Rosula. La rosula, la rose inglese. Risposta buona. Il titolo di questa canzone di Cantaupolo Corso, che ci conta la storia di un gruppo di cristiani dissidenti macellati in Carbini nel 1363 e 1364. Il titolo, Giovanali. i giornali, risposta buona. Da Luisco rimbivisce e una canzone che ammenta giusto appunto questa persecuzione di quelli che facevano passare come eredi e che l'hanno straziati dunque in Carbini, in Ghisoni e in Aligiani, mi pare, sono stati. Di essi re, di essi là, eccetera, E Natale eccetera. Ruggiani che l'ha fatta questa.
Come si chiama sto famoso cappelluton messicano? Sombrero. Non, tu le picciananzo. E poi dopo risponde Sombrero. un sombrero sur le nez en guise de parasol. Voilà. Risposta buona. È il sombrero. Chi parla di chi fa ombra. 40 punti, quella ventintesima. Yeah. 40 punti di no, bravi. Bravo, bravo. Giochiamo a varia via. A varia via, una domanda, tre possibilità di rispondere. Vi faccio una domanda e poi Patrizia vi faccio tre proposte. Riflettete appena, rispondete bene. Così pigliate 20 punti. Se vi sbagliate, vi facciamo 20 punti e regaliamo all'altra squadra e la comincia con la squadra Les Immortels. Ascoltate bene la domanda e poi dopo le proposte di Patrizia. In dove si può trovare un forte di Vaux in Corsica, le Fort de Vaux? Fort de Vaux. Le Allora. Fort de Vaux. In Bizzaona, in Bivario o in Aleria? C'est Vitsavone ou Vivario? Oui, parce qu'à l'air, il y a ces Je matins. sais. Allez, rien peut-être. Non, non. C'est pas Matra, c'est le fort de Non, Matra. non. C'est Vivario. Riflettete, C'est Le Fort de Vaux. Vizzaona, Vivario, Aleria. Vas-y, Vitsavone. Vitsavone. Vizzaona. Appoggio. No, non c'è mica bisogno di applaudire, tocca a voi di rispondere. Mi dite donc Vizzaona. Vitsavone. Sans être convaincu, hein? Si, No, si. ma- Ah, si, bon, pas chi t'ha radio. Vizzaona, risposta una. A Reggio perché tra Bivario e Bizzaona non c'è tanta distanza. Dunque si vede sempre ruine di su Vorte di Ugonte de Vaux, che l'ha fatto costruire in 1772, giusto appunto per curare i bassi beni tra il nord e il sud dell'isola. Ecco, i montagnoni che voi siete viaggiano o no? Tanto. Tanto sì. Bon, allora ci non devo. Come si chiama sto famoso carruggio di Barcellona tra a Piazza di Catalogna e il Portuvel? Tra. Si chiama Ugarrudio Dalì, o Passeig de Gracia o Las Ramblas. Perché dico senza convinzione. Pensiamo all'Assemblea ma senza convinzione. Ma chi Dio più conosciuto con tu? E E Taita Radio, risposta buona. Las Ramblas, 1,2 km di Garrudio, dove ci sono commerci, ristoranti, dove la popolazione si ne va volentieri spaziare in queste Ramblas. E c'è stato un attentato qualche mese fa, ci ricordiamo in Barcellona, giusto appunto in queste Ramblas. Les Immortels, li piacciono l'odore di sicuro e libri, ben inteso. Cascabè. Chi ha in mente un nemico è stato coperto da Ernest Hemingway quando era giornalista? Tra. Tra la seconda guerra mondiale, la guerra di Spagna o la rivoluzione russa? La in mente un La nemico è rivoluzione. stato coperto da Ernest La Hemingway. rivoluzione russa. Per chi? Perché era 1917. È logico. Risposta buona. Risposta buona. E quelli ha fatto per mettere una trappola, ma Yeah. qui, bon, c'è gente che conosce la sua letteratura. Ti ringrazio. Grazie a Ernest, 20 points de plus. Tocca a noi per l'ultima domanda di Savaria Via. Che paese fu il luogo di concentramento di giudei tra maggio e settembre di 1943? Tra. Allora, tra Merusaglia, Usuladio, sulla Garonne, o Asco? Solaro, Usuladio, pardon. O Baese d'Asco. Paese d'Asco, Asapia Petro e l'altro ben inteso. Risposta buona. E Asco, conosciuto dai montagnoli, di sicuro conosceranno anche la sua storia. Dunque, erano stati internati in Asco 57 giudei
e poi dopo qualche commerciante d'aiaccio sono imprigionati ma senza violenza. Non gli si è fatta nessuna violenza contro loro e non sono mica stati deportati come dei parecchi luoghi di Francia. Sono stati liberati di settembre di 43. Ecco. Conoscete la storia dei vostri luoghi, dunque 20 punti di più. E poi sempre, La parità, 80 punti, bravi. Bella partita per ora, continuiamo giocando a trappola. Avete preparato una domanda e ti la prova di far cascare l'altra squadra in sta trappola e ora cominciamo con les immortels, honneur aux dames, galanterie oblige, se voi permettete. Avete preparato questa domanda? Rispondete bene, pigliate 40 punti, non rispondete mica, ripigliate 20 punti. Sarà la stessa cosa per voi dopo. Prima domanda, dunque. La Zaparani, la Zaparani. Poi chissà. Qual è di sti 4 canti non è mica un canto zidellino tra filastrocca, vocero, zilimbrina o ronda? Ripeti la Villa Strocca. La Villa Strocca. Filastrocca, vocero, zilimbrina, ronda. Quindi è un reale. Un reale. Avete regalato 40 punti. Ringraziabile. Vi ringrazio. Noi siamo stati E non negozio, sono Abbiamo generoso. fatto gli stessi per voi. Attenta va. Attenta a giusto appunto. Appena meno simpatico. Scusateci. La gentillesse, ça fait pas. Ça fait pas. Bon, allora, trappola più lata. Boh, sono montagnoli, Sono montagnoli. Qual è il lago più alto delle nostre montagne? L'avete tu, Francesco? Allora, come li so così generosi, li verranno 3 proposte. Ma va 3 Allez, quanto vuoi? Allez. Tra il lago di Velebone, quello di Galliera e quello di Loriente. L'Oriente. Si sono ciuttati, L'Oriente. No. È un stato più simpatico. Era un lago di Galliera, o più Galliera. alto. A quanto è? È 2241. Boh, ancora trappola, si sono appena Scusate, allontanati. 2441. Scusate. Soyons précis. Ecco. Soyons précis. Bon, avete ciuttati e l'hanno preso l'arco. Bon, 80 punti sempre, ma hanno fatto pieno di punti. Stanno a 140 punti, bravi. Ma li volete ripigliarsi 60 punti, e me la giocava un sciappacapo. Allora, un sciappacapo di stasera, e me la cercare di ritrovare una personalità, qualche sia di conosciuto. Al primo indizio, avete un'idea, fate una proposta. E se la risposta è buona, pigliate 60 punti. E poi dopo cacceremo 10 punti a ogni indizio. Per ritrovare questa personalità, ascoltate il primo indizio di Patrizia. In dei cristiani, a Mogasada e in accordo con Annari. Su giorno qui, une boghi si lampano addosso a me. Venus. A gasada, cercate una gasada che può far pensare a Annari dei cristiani. C'est pas le jour de Vénus. No, manco un'idea per Ava. Allora un altro indizio per 50 punti. In Corsica certi non mi chiamano mai, ma quelli che mi sentono dicono che sono un genere di pavarotti in Australia.
César Vezzani. Voilà. César Vezzani. Vezzani. Et voilà que non. E voilà che no. Era bello qui sull'indizio, amica. A me mi è piaciuto. Allora, un altro pa 40 punti, ascoltate. Da 40 anni faccio sempre amo oggi, riomba in l'isola sana, dove mi piace sempre incontrare su Bobo lui. Ma i pesci. Ma i pesci. In Corsica certi mi chiamano mica, mi chiamano mai. Mi chiamano mai. Ah, Dai, muore. Mai. E Uven Uven arrivano i pesci. Ma Pesci. risposta buona. Ouais. Pesci. Allora, ce ne parli appena di mai, posto che tu conosci i diamadialesi, il suo percorso. Tutto il mondo lo conosce, era di più, è un bello cantaore che ha partecipato dunque qui di Amadiaese, che ha arrivato soprattutto ogni tanto, ci ha fatto scoprire canzoni anziane che per un certa epoca non si sentiva più, direbbe. E beh, ha fatto riprese di canti di un'antrebiga e poi mai, e beh, che appena sa oggi è lirica, che gli dà questa particolarità. Dunque, fondatore di Diamadialesi, con un gruppo emblematico e si fa appena ancora una carriera da solo, bon, mai è tremendo, mai, simpatico. No, io ho un amico, non posso dire tanto affari perché ho dengo tanto garro. Ma ciò che posso dire è che ci sono stati due belli concerti di Diamadialesi per i suoi 40 anni, proprio belli, l'abbiamo visto anche in Via Stella. In Via Stella è passato un concerto. Ci siamo campati, a posto dire così. Boh, va portato un po' di punti in quantunque mai, quantunque, 100 punti, potete sciaccamanare la squadra di Les Immortels, i nostri sapientoni, i montagnoni. 200 punti, bravi, siete i nostri sapientoni di stasera. Ma sapete, i regali ce n'è per tutto il mondo. I nostri vincitori hanno avuto ascoltato musica cuso alta oggi senza vilo amplificato regalato da un nostro partenario FNAC Ajaccio. L'altri sono da Lica con i prodotti nostrali di Corsica Gastronomia. Bella partita! Ma se voi mi permettete, ad esempio con les Immortels, perché ci sono autori, editori e di no, giusto per rammentarvi sul libro qui, Le Petit Zoo du Palais Fèche, Dominique Memmi. Potremmo visitare anche qui il museo Fèche. E poi piccole storie, le petites histoires, scritto da Paola Bussi, c'è anche un disco in entro. Potremmo ascoltare, cantare, eccetera, eccetera. Ecco, bravi per ciò che avete fatto, passa partita. Voglio ringraziare le due squadre ben intese, il pubblico e a me sapientone a me. Patrizia, Gatacega. Buonasera a tutti. Volete sciaccamanà? Con tutti. Così non mi ne vado mica, sto qui. No, ma basterà per stasera, da qui una stondetta all'informazione. Non ta via Stella, noi ci ritroveremo da qui a poco, allora ciao. Allez, venez là.